Vieni, mi paura? Sì, andiamo via. No, ti prego, non fare così. È la prima volta, vero? Appicinati, così. Di più, di più accademi, stringi. Più forte. Come se è brutto. Ti amo, sei bella. Tanto, tanto bella. Sei cattivo. Dimmi, mi ami. Tanto non ti credo. Mi ami, vero? Sì. Sì, principesse. Sei mia. Non ti lascerò mai più. Sei mia per sempre. Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Ti amo anche io, sì. Amore, amore. Così, ti amo. Ancora, ancora. Amore, amore. Cos'è no? Amore, sì. Sì, mi amore. Sì, sì. Sì, mi sembra sì. Tutta, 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 soltanto bella. Basta, basta. Basta, basta. Ti amo. Così. Ti amo, tutta bella. No. Tutta bella, tutta bella. No. , non. Quasi. No. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.